Non c'è mia due bacchini, ma non gli sbollano No, è un cenolo E sono rimasto senza, l'ho lasciato a casa E sono pochini, se ti do a te dopo è un cenolo per me, capito? Sai cosa stancare? E li ho presi poi e prendo un po' per volta, dopo avanzino Ho capito? Senti, facciamo una cosa spostamosi lassù di là e ce n'è di più, c'è il passo, capito? E volevo pescare qui perchè laggiù e gli sbollano ma non beccano, capito? Poi c'è un cenolo appastato di là e voglio rimanere qui, capito? E ci sto meglio Come tu vuoi? Buona Buona a te, ciao Senti una cosa, lì e gli ho visto sbollare Sì, ho capito, e ora ti pesco dove mi pare, hai pazienza sono venuto a passare un'ora Però secondo me se il tetto l'ha fatto, appasti qui e l'acqua ti va in giù, capito? Secondo me ti pecca, io mi provare a spostare Ho capito, ma ora voglio pescare e pesco qui, giù, fai che tu vuoi Ascolta, un tuccia mio e un guadino Se tu non lo lascia a casa, vi pazienza Poi te lo rendo e lo uso un secondino e te lo riporto Se tu hai anche dei pionbini, degli più piccini dammi, potegli rendo So, quelli di 9 Sì ragazzi, non è che vi posso dare tutto io, capito? Poi tu hai comprato la roba Poi te le orti, dammi quello, dammi il lato prestami, hai capito? Poi tu lo rivedi, eh? Non lo so, io mi vado a finire Si perdono le rosa, e vengono qui, e vanno a pescare e fammi il nodo, pescami, dammi Mi manca quello, e manca il lato Andate a comprare, no, ragazzi Se no, cambiate sport E che cazzo, eh? Giù, via, piglala! Ah, io piglio il che ti serve e poi riportamelo che fa la finita, ragazzi Ma però te le orti erano lavorosi, eh? Ora mi sono un po' rotto coglioni E sono venuto a pescare, osso, che stanno durando in tranquillità, cosso e questo gli ragiona, fa così, fa o sa deve fare così, e ora basta ragazzi se non lo vado a passare nulla non è peccate bene Se non lo capite bene, se no, è pace No, ma che c'entra? E poi, senza senso la roba della riporti, te l'ho sempre riportata Scusa, hai pazienza anche qui Sì, ho capito, ho sempre riportata ma tutte le orti uno viene riportata in santa fascia e prestami il guadino, prestami la canna Sì, ho capito Ti smuola più lì, ragazzi Ma che le hanno gratis a me, ho capito? Vagini, mi le regalo, devo me le regalo a me E costano, eh? E un consiglio ti do io, perché io sono più pratico e tanti anni che vengo e conosco le zone e so come funziona, capito? Sì, ho capito, ma giù, guarda, pensa per te e mi rompo i coglioni e sto a pescare, vai a ripartare le palle Non è per insegnarti nulla Sì, vai a ripartare le palle Sì, vai a ripartare le palle Sì, vai a ripartare le palle